quando deve fare la parabola della pecorella smarrita e dai e basta andiamo una giallata guarda qua c'è stata tutta la miscela per te zumbava tutta pallare delinquente dicevi che non tenevi più miscela guarda qua sta pure il tappo scazzato ci sta ah non ci voleva proprio venire aveva finito la miscela insomma la vogliamo smettere Raffaele questa me la fai